La mezza, chi è che la voleva? È gustosa, è gustosa. Mezza, sei? Due mezzi. L'ho preso non così troppo cortoso. Dopo la liberazione... Dopo la liberazione dei fiumi... No, si liberano gli appetiti. Viva il contratto di fiume! Viva il desiderato! Dalla terra! E' il Brenta. Dov'è il Brenta? Anche il Brenta. Viva il Brenta! Viva i fiumi!